5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, accenno destro, 40 vista alla casa, a sinistra 4 più più, tieni stringe, 50, attenzione, frena, in assista 3 chiude, subito inversione destra, subito di inversione destra, 100, bravissimo, destra 4 più più, lunga, 50, destra 4 più, stringe, 30, accenno sinistro, attenzione, attenzione, frena, destra 4 meno lunga, subito sinistra 3 chiude, chiude, gira, 4 meno lunga, subito sinistra 3 chiude, chiude, gira, 20, destra 3 chiude, chiude, gira, molto, subito sinistra 3 chiude, chiude, stringe, per destra 3 chiude, chiude, corda, gira, subito sinistra 3 meno, gira, stringe, occhio che sporchissima sta qua, 3 meno, gira, stringe, 20, destra 3 chiude, chiude, gira, 30, accenno destro, subito, attenzione, occhio alla staccata, tornante sinistro, bravo, uscito dalla strada, bravo, 40, attenzione, frena, destra 4 lunga, subito sinistra 3 chiude, chiude, gira, 20, attenzione, destra 3 chiude, chiude, gira, stringe, corda sporca, 10, sinistra 4 meno, lunga, subito attenzione, tornante destro, sporco scivola, subito, destra 4 più lunga, lunga, 10, attenzione, sinistra 3 chiude, stringe, molto, 3 chiude, stringe, molto, 20, destra 3 più, sconnessa, sporca, 20, destra 3 più, subito attenzione, stacca bene, tornante sinistro, forse scivola, 20, accenno sinistro, 20, sinistra 4 lunga, 20, attenzione, destra 3 meno, lunga, lunga, giro, occhio interno, chiude al pannello, chiude al pannello, questa qua, sotto di 3, 30 sinistri, attenzione, inversione, destra 2 chiude, stringe, 2 chiude, stringe, 10, via, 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 accenno sinistro, 20, addossati, a cancello, attenzione, si sta 3 chiude, strettissima, 3 chiude, 10, attenzione, si sta 2 chiude, chiude, stringe, 2 chiude, stringe, 40, vista, sporco, Alpino, attenzione, destra 3 lunga, occhio corta, 3 lunga, sarà sporchetta alla fine, per sinistra 4 meno, lunga, 40, Vai, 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 attenzione, destra 3, occhio, subito, accenno destro, 20, destra 4, subito, sinistra 4 meno, 20, attenzione, sinistra 3 chiude, attenzione, sinistra 3 chiude, subito, destra 3 chiude, chiude, gira molto, subito, Tornante sinistro, attenzione, 10, dai che sei già fuori, attenzione, sinistra 3 chiude, corda, 20 sinistri, attenzione, tornante destro, 50, attenzione, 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 frena in sinistra 4, subito, tornante destro, subito, tornante destro, vai, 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 che buona qua, 50, sinistra 4 lunga, corda in fondo, sporca, 20, attenzione, sinistra 3 meno, stringe, 10, accenno sinistro, 30, destra 4 più più, 30, sinistra 4 sfiora, 20, accenno destro, 10, sporco, attenzione, attenzione, distra 3 chiude, chiude, corda sporca, distra 3 chiude, chiude, corda sporca, 20 dossati, distra 4 sporca, subito, attenzione, sinistra 3 corda sporca, subito, attenzione, scende, distra 3 corda sporca, subito accenno sinistro 20 sporco attenzione attenzione lista 2 chiude corda molto sporca molto sporca 10 accenno sinistro con fine prova 20 bom 49